大家好, anzi oggi dovrei dire konnichiwa. Infatti vi propongo questo meraviglioso piatto di riso e curry giapponese. In questi giorni freddi in cui siamo in casa potete magari cimentarvi nella preparazione. Per 3-4 persone vi serviranno 3 cucchiai di curry in polvere. Nel box info ho lasciato anche tutti gli ingredienti per realizzare il curry fatto in casa, carote e patate, un dado, una cipolla, burro, zenzero e uno spicchio d'aglio, un cucchiaio e mezzo di farina, un cucchiaio di ketchup, un cucchiaio di miele o di zucchero, un cucchiaino di caffè solubile, un cucchiaio di salsa di ostriche, se vorrete rendere il piatto ancora più dolce, mezza mela e un pizzico di sale. In una pentola ho messo un filino di olio, una cipolla rossa perché è quella che avevo a casa, però se avete la cipolla dorata o bianca va benissimo. Un consiglio, quello di tagliarla più finemente. Io l'ho tagliata grossolanamente, però se la tagliate in maniera fine ancora meglio. Poi ho aggiunto lo zenzero e l'aglio, io ce li ho in polvere, se li avete freschi è ancora meglio, e ho iniziato a far rosolare aggiungendo anche del burro. Se lo volete omettere va benissimo, potete tranquillamente far rosolare con un pochino di olio, però mi raccomando olio di semi. Io poi ho aggiunto anche un pochino di latte che non è contemplata nella ricetta, è andato benissimo e lo faccio praticamente quasi sempre così e il risultato è ottimo. Le cipolle si sono ammorbidite e ho aggiunto la farina, servirà ad amalgamare il tutto e creare il roux. Non so se l'ho pronunciato bene, ma è la base di partenza per realizzare questo piatto. Questa salsa viene comunemente sostituita con delle tavolette solubili che si trovano facilmente negli Asian market, però farlo in casa, ragazzi, è tutta un'altra cosa e vi dico che il sapore è buonissimo. Adesso ho aggiunto anche il curry, ho mischiato per bene, come potete vedere si sono creati dei grumi che adesso andrò a sciogliere all'interno del brodo. Ho messo 3 bicchieri di acqua e ho sbriciolato all'interno un dado, un classico dado da brodo, e ho iniziato a mescolare andando a sciogliere per bene tutti i grumi che si sono creati in precedenza. Questa ricetta mi è stata tra l'altro data dal fidanzato di una mia amica ed è lui giapponese, quindi credo una sua ricetta familiare. L'ho voluto proporre perché io l'ho già preparato svariate volte ed è eccezionale, veramente eccezionale. Adesso sicuramente fa un po' strano per noi italiani, ma il ketchup che ho aggiunto adesso va a dare quel gusto agrodolce che piace tanto agli asiatici. Ho aggiunto poi un cucchiaio di salsa di ostriche, se non ce l'avete non importa. Ho aggiunto anche un cucchiaio di miele, che volendo lo potete sostituire con un cucchiaio di zucchero. Adesso aggiungo anche un cucchiaino di caffè solubile. Sì, è stranissimo, ma vi assicuro che all'interno non si sentirà il sapore del caffè, però mischiato con gli altri sapori rende il piatto profumato e decisamente delizioso. Ma siccome volevo accentuare questo sapore agrodolce, ho aggiunto anche mezza mela Fuji grattugiata all'interno. Ora ho messo all'interno della pentola carote e patate tagliate a cubetti. Potete anche aggiungere volendo la carne come maiale, manzo o pollo, però io l'ho voluto rendere vegetariano. Bene, adesso lasciate cuocere a fuoco lento e intanto ci dedichiamo al riso. Io ho una cuociriso, sto preparando il riso da inserire nella macchina, ma se voi non avete la cuociriso vi lascio il video per realizzare il riso al vapore con una semplicissima pentola. Comunque sto lavando per bene il riso perché lo dobbiamo lavare da tutto l'amido, bisogna sciacquarlo più volte fino a quando appunto l'acqua non è così limpida. La metto nella mia cuociriso che è veramente una macchina fantastica, la uso tantissimo e ce l'ho da tanti anni. Volendo, se siete curiosi, vi lascio anche il link in descrizione, l'ho presa su Amazon, costa pochissimo e ce l'ho da tantissimi anni e va alla grande. Dopo all'incirca una ventina di minuti il riso è pronto e posso servire. Il piatto si serve proprio così, quindi da una parte
il riso in bianco e dall'altra la salsa al curry. Il profumo è eccezionale e vi farà letteralmente impazzire. Premetto che non è una pietanza dolce, avrà un sapore agrodolce e dipenderà tutto questo dal tipo di curry e dipende ovviamente dalla quantità di zucchero, di miele o di mela che inserite. Volendo le potete tranquillamente omettere e aggiungere un pochino di più di sale, e magari vi do un consiglio per renderlo ancora più salato e quindi più simile ai nostri gusti: aggiungere magari della salsa di soia. Se questa ricetta la proverete, mi raccomando, fatemi sapere cosa ne pensate. Fa strano sicuramente aggiungere tutti questi ingredienti all'interno di questa zuppa, ma vi assicuro ognuno ha un suo perché. Quindi io con questo vi saluto, vi mando un abbraccio e a presto. 再见, bye bye!